Marco! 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 Valentino se tu ce la fai e fai questa cosa al primo cuore Marco! Uscita, uscita Marco! Marco! C'è un alto! C'è un alto! C'è un alto alto! C'è un alto alto! C'è un alto alto! E la panna sta a posto! Guarda, guarda Guarda che mi hanno fatto Visto o no? Qui, qui, qui Però tutti i giorni spero che pioga perché se piovi tu fai amnistia EEE Cosa Cosa Cosa